Siamo pronti? Siamo pronti, riposti, 3, 2, 1, vai! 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 Il salato di Roma è il mio labio, il salato di Roma è il mio labio. Il salato di Roma è il mio labio, il salato di Roma è il mio labio. Il salato di Roma è il mio labio, il salato di Roma è il mio labio. Il salato di Roma è il mio labio.